Valerio apriamo il filmino con una cosa, mi hanno detto che paghi tu stasera Non tutto, non tutto, molto Aspetta se è un po' lento, me gli assi di sì mi fanno un po' schifo Tre parole su Valerio? Mi vengono in mente solo parolacce Unico Allora condivide con, come cambia qui, la passione per i Black Sabbath Ah sì, piacciono i Black Sabbath Quindi unico, Black Sabbath e... E' GOMBO Juventus Facciamo il filmino a sfuglia di puttana PORNO Ciao Millie Ciao Mi devi dare tre parole, non per forza tre aggettivi Valerio, heavy metal Valerio, fa cose E Valerio, storia Valerio ebreo Tre parole cosa ti viene in mente Però senza pensare Douglas Costa Douglas Costa De Piero Diego Costa Mi offri una birra Mi offri una birra Assolutamente no Figlio di... Guardiamo già da che mancia La Bibras è un figlio di puttana Prende le botte stasera Tre parole che ti viene in mente quando ti dice Valerio Bonazia Faccio la conversa Ok, ehm... Eeeeeee Sì, sì, è assolutamente... Non è veramente una parola, è un'accento Sì, cosa è? Sì, è f***ing annoi, non è? Sì, quando abbiamo sexo, è un'unica diversa Parole quando dico Valerio Bonazia Juve, merda, merda Grande calcio Bernardeschi Cioè praticamente questo video sarà solo un taglio e... Copy-paste Figlio di puttana Merda Puttana Merda Ma non hai detto che trovi di andare a fanculo tra mezz'ora Tu sei il più... Regalo Sei il più pagliaccio Se non sarò 2 milioni di FIFA points è una merda a prescindere Secondo me... Guarda come cazzo f***a Madonna che schifo Ma il pound che ho dato era per la maglia quindi? Era il 50% Ha... Non flıkato Ma cosa vuoi? Mi lasciato Ma troppo ridere, alcune domande... A calcare A ballare Stato ci manca ancora un po' Eh cazzo di occhi di da scoppiato che hai? io lavoro, cioè gli occhi l'ha scoppiato quella cosa che tu non fai male quello che tu vai in giro a fare i video come gli autistici io lavoro la mattina Jordan si fa la bamba secondo me la nonna di Fabio Nazio spuntava i cicloli non fa niente non fa niente tutta la serata l'ho fatto mi è cascato pure il trapano nei tapos Valerio Bonasia, tre parole rompiscatole rompiscatole capellone rompiscatole è due parole no? what do you think about your uncle Valerio? be really honest I'm not recording you speak bravo bravo bello zio padrizzo you make me make him cry always I don't know how to do flo it's your moment to be a star to became a star became a star flo I am a became I don't care about you that's not true that's true I moved back I didn't get space to put my fucking hell you and your fucking video gigabit it's not much gigabit gigabit scoppiato